Musica Quindi il match point è per Shevchenko Allora, tutti in piedi naturalmente col fiato sospeso Se Shevchenko segna il Milan ha vinto Se sbaglia si va avanti ad oltranza Attenzione Tutto sospeso in attesa del tiro di Shevchenko Ci si gioca tutto qua Shevchenko contro Buffon Merck controlla Può partire Shevchenko, tiro Ed è rete, rete, rete Il Milan è campione d'Europa Il Milan è campione d'Europa